10 5 4 3 2 1 vai vai sinistra 2 gira piena tieni in destra 2 gira esce sinistra 5 piena 5 piena e destra 4 piena in sinistra 4 piena e ritardo destra destra gira gira esce sinistra piena doppia tieni e frena destra per sinistra 3 veloce e sinistra 5 frena per destra 2 lunga gira tieni 2 lunga gira tieni e anticipa sinistra 2 gira taglia 2 gira taglia apre scusa e sfiera destra per sinistra 2 gira sale ritarda destra 4 chiude 2 gira apre gira apre per anticipa sinistra 3 diventa 2 tieni 2 tieni diventa in destra 2 gira piena al muretto ritarda sinistra 4 chiude esce destra lo spigolo sinistra 4 piena sfera tutto per destra 4 e stacca per sinistra 3 chiude 2 gira piena per sinistra 2 in destra 2 gira sale 2 gira sale 30 tornate destro gira tieni no ritarda sinistra 2 veloce 2 no è questo ritarda sinistra 2 veloce entra tombino entra tombino e sfera sinistra per destra 3 piena in sinistra 2 tieni ritarda 2 chiude esce sinistra 2 chiude tieni e destra 4 in sinistra destra 4 e prena destra 2 chiude esce sinistra anticipa sinistra 2 gira continua 5 tieni continua 5 tieni per destra 2 gira tieni anticipa sinistra 3 e continua 2 gira piena esce destra piena per destra 2 per destra 3 tieni anticipa sinistra 2 secca diventa 3 piena gira 3 piena gira destra 3 sinistra 2 3 sinistra 2 ritarda molto sinistra 2 gira stretta sfera destra persiste 2 apre 2 apre alla siepe la siepe anticipa destra 2 2 gira per riposta sinistra 3 piena a luoto gira diventa tornante tieni esce anticipa sinistra 3 piena in destra 4 in anticipa tornate sinistra stretto vai sinistra 4 e frena destra 2 gira gira esce sinistra 3 piena continua 5 tieni continua 5 tieni ritardo poco destra gira frena e anticipa sinistra 2 piena apre 2 piena apre per tutto pieno destra sinistra 4 esce destra 5 e sinistra 4 stacca e anticipa destra 2 e destra 1 cordolo allo spigo destra 3 piena esce sinistra 4 4 e taglia destra sinistra frena sinistra 2 chiude chiude e destra 3 piena e sinistra 4 piena sinistra 4 piena stacca tornate sinistro tornate sinistro destra 5 lascia per ritardo destra 3 giude chiude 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 esce sinistra e destra 4 stacca per destra 2 gira 2 gira e sfera sinistra sfera destra allora spigolo e frena anticipa sinistra 3 gira lunga tieni lunga tieni la ritarda al palo destra 3 gira chiude chiude attento sfera al muro e anticipa sinistra 2 gira scende 2 gira scende sinistra per destra 3 per sinistra 3 e anticipa destra 3 tieni e subito ritarda sinistra 2 ritarda destra 2 piena chiude ritarda destra 2 piena chiude continua 5 tieni 40 e stacca profondo per sinistra 2 2 tempi vai 2 tempi vai ritarda al muro destra 3 gira gira tieni in ritarda sinistra 2 piena esce destra e subito tornante destro esce ritarda sinistra 2 piena taglia sinistra 2 piena taglia esce destra piena sale allargo sinistra 4 sinistra 4 scende la siepe per destra tra vai a cartello sinistra 2 gira scende continua 5 tieni 5 tieni per anticipo destra 2 gira secca 2 gira secca occhio eh in anticipo sinistra 3 tieni per destra 2 apri 3 tieni in sinistra 2 secca piena 2 secca piena in posta destra 3 esce sinistra piena aperto interna destra 4 chiude esce sinistra frena in destra 2 in destra 2 esce sinistra 3 piena e subito sinistra 2 gira tieni in destra 2 secca in destra 2 secca e anticipa sinistra 2 2 anticipa ritaglia destra piena e sinistra 4 subito sacrifica sinistra 3 sporca sinistra 3 sporca vai vai destra 5 occhio adesso stacca sinistra per ritardo 2 veloce stretto dosso dritto e frena sinistra 3 no no esce destra 4 piena all'inghiera sinistra 4 rotta piena e frena sinistra 4 esce destra 3 piena lascia 3 piena lascia e destra 3 piena e stacca per destra 2 meno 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 in ritardo sinistra 2 vai sinistra 2 vai esce destra tieni per sinistra 3 anticipa 3 destra piena e spera tutto albiri sinistra 2 taglia 2 taglia albiri esce taglia destra 3 occhio che la sporca ritarda sinistra 3 piena in destra 3 piena chiude stretta scende sinistra 5 e stacca per destra 2 gira tieni destra 2 gira tieni in sinistra 2 gira stretta e subito sinistra 2 secca gira in destra 2 secca apre 2 secca apre e frena destra sinistra 3 sinistra 3 in destra 2 gira chiude esce a sinistra 1 esce a sinistra 1 per ritarda a re in destra 2 gira lunga tieni e taglia torna sinistra chiude occhio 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 e vai ritarda a destra 2 gira chiude per torna a sinistra no no torna a sinistra no esce a destra 3 2 tepi piena per sinistra 4 penna chiude 3 diventa 2 tieni diventa 2 tieni esce a destra 2 piena al muro tornante destro gira tieni muro tornante destro gira tieni esce a ritarda a sinistra 2 no esce a ritarda a sinistra 2 no e ritarda a destra 3 gira chiude gira chiude esce a sinistra 3 piena pretieni anticipa a destra 3 tieni e frena a sinistra 2 in destra 2 gira gira piena e sinistra 3 diventa donna di sinistro vai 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 su su quanto 8 20 cioè quanto è meno 9 secondi meno prima 4 1 2 2 2